io un po' mi sorprendo quando ci sono tutti questi titoloni e questi super riflettori su un qualcosa che è il tema della ZTL, che è pane quotidiano in tantissime città italiane ed europee da decenni. È sorpreso per l'ennesimo clamore sollevato sul tema delle telecamere e della ZTL Ivano Marchiol. Il progetto è lo stesso, avviato 2 anni fa e portato avanti, secondo l'assessore alla mobilità, con le tappe e la gradualità annunciate, per cui ad aprile saranno attive le telecamere, ma solo da luglio scatteranno le sanzioni. A fine gennaio che è arrivata l'autorizzazione, quindi ora possiamo effettivamente, anche formalmente, metterci in moto per questi passaggi. È la prossima accensione delle telecamere, a riconferma di una ZTL che c'è già da 2 anni, aiuterà semplicemente al controllo di regole che ci sono e che il rispetto delle quali è a beneficio di tutti. Respinge anche le critiche di alcuni commercianti su Piazza Garibaldi, Marchiolla, dopo i recenti danneggiamenti dei discussi arredi che secondo alcuni sarebbero non solo sporchi e rovinati, ma anche non utilizzati. Ma io rispondo che bisogna parlare il linguaggio della verità. Chiunque passi in Piazza Garibaldi e viva Piazza Garibaldi può vedere come quello spazio sia vissuto da centinaia non solo di studenti ma anche di persone ogni giorno. Il percorso, sapete, abbiamo presentato il progetto pochi mesi fa, adesso è in via di ultimazione la componente esecutiva del progetto per poi partire con i lavori che noi contiamo possano partire quest'estate. Nel rispetto del suo programma elettorale, Ivano Marchiol va avanti nella sua idea di ridisegnare la città, nonostante critiche esterne ma anche resistenze interne alla maggioranza che non sempre lo appoggia apertamente. In questo si è sentito sempre appoggiato o a volte avrebbe preferito essere appoggiato un po' di più? Ma diciamo, la coalizione è ampia e ha diverse sensibilità. A fianco a alcuni attacchi, io ho anche e sento ogni giorno il sostegno di tantissime persone che mi scrivono, che mi incoraggiano e così fanno verso tutta questa amministrazione. E io credo che noi dobbiamo andare senza paura, continuare in questo percorso.